Prima ripresa Prima ripresa Prima ripresa Vai in centro Vai in centro Non le porte Preco sinistro Vieni impegnata Vieni impegnata Vieni impegnata Vieni il suo gancho Via Prima ripresa Devi andare nel porto A peu de dire, all'interno. Ancora con sinistro. Sempre con sinistro. Decisa, descisa. Sempre con sinistro. Adesso chi è la testa. E lei va. Via, vai via da lì. Vai via, sulle braccia. Sulle braccia, la parte sinistra. E testa. Via, via. Vai via. Vai via, vai via. Vai via, vai via, vai via Vai via, vai via Vai, via, via Vai, via Vai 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 via Seconda ripresa Grazie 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 a tutti. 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 Grazie a tutti.